e la vita sin ti non è lo mimo questa solo la pongo qui al lago e così tiene che funzionare così tiene che funzionare qui e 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 qui ce è e qui No, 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 no. No, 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 no. Obviamente eso no va a ir así, pero por ahora, por ahora sí. Acabar todo esto, porque viene de esclavadillo. No, no, no. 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 No, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. 32 e qui la paga ma sta jodiendo e un lato